Caro pubblico femminile, vi presento questo gigante in questa 8ª edizione di Mister Polini 2012, l'aspirante mister numero 5. Quanto sei alto? 1,90. 1,90, nome e cognome. Agosta Bruce. Agosta Bruce. Ok, Bruce, come Bruce Willis. Bruce Springsteen. Bravo, che è stato qui recentemente. Vabbè, senti Bruce, sono proprio curioso di sapere cosa fa questo bestione di ragazzo nella vita. Cosa fai? Ma vado in palestra a tempo perso e ogni tanto vado anche a lavorare, dai, diciamo verso le serate. Cosa fai? Faccio l'impiegato, sì, nella dittatura frutticola. Sì. Quindi in mezzo alla frutta, alla verdura. La frutta e la verdura, il desco, dai, insomma, sì. Vabbè, dai, è un lavoro importantissimo. Senza di te noi non mangeremo frutta e verdura. Sì. Voglio dire, Senti, però un sogno nel cassetto ce l'hai? Ma viaggiare è una cosa che mi affascina molto, diciamo, sì. Ma viaggiare il mondo, sì. C'è un posto che sogni in particolar modo? Ma la Thailandia e sì, per le spiagge ovviamente. Chiare. Sì, viaggiare in particolar modo, sì. Io stavo notando questo cappello un po' alla Michael Jackson nei primi periodi, bellissimo, Se me ne presti dopo qualche ciocca me la metto anche io. Tu sei fidanzato? Sì, sono fidanzato, sì. Hai detto sì, come per dire sì da? Da 1 anno e mezzo oramai, sì. Lei ti appoggia? Sì, mi ha appoggiato, infatti anche un po' grazie a lei che sono venuto qua, perché sennò io così sono un po' timido. Come si chiama? È Jai Norris, è cubana. Jai Nori, brava. Senti, quella è la telecamera, Bruce, fai un bel saluto alla hollywoodiana, insomma, come sai fare tu, a tutto il pubblico che ti seguirà. Ciao ragazzi, un saluto a tutti, un abbraccio. Al lupo. In bocca al lupo, crepi, dai. Speriamo che vinca perché è grosso questo,